storia. Fuggono i personaggi dall'autore. Come un segugio andrò sui loro passi. Vi condurrò fra rovi, fossi e sassi. Passioni struggenti, amore filiale e ambizione. Quanto poco vale guarire delle parole. Questo vorrebbero i nostri personaggi, che vi fanno i loro omaggi. E per uno sbaglio che non sia uno sbadiglio, alla fantasia mi appiglio. Mescoleranno parole con altre parole, per guarire dalla tragedia e la farsa dell'odio mutare in commedia. Se errando cadranno nell'errore, poco vale, basta una svista e si apre nel cielo uno spiraglio, una risata leggera che dura fino a sera. Lo spettacolo sta per cominciare, chiamando a raccolta, ombre impudenti, fate benefiche, stelle aulenti, nel buio dei sogni, come i folletti, vogliate rifugiarvi. Con l'amato, ma la passione presta loro la forza, il tempo, i mezzi e i modi per incontrarsi e consolare le estreme sofferenze con estreme dolcezze. Posso andare avanti se il mio cuore è qui, ma quale luce apre l'ombra da quel balcone. Oh, è la mia donna, il mio amore, ma non lo sa, parla e non dice parola, il suo occhio parla e a lui risponderò. Guarda come posa la mano sulla guancia, o se fossi un guanto su quella mano per sfiorarle la guancia. Chi sei tu?
che difeso dall'ombra della notte, entri nel mio chiuso pensiero. Con un nome non so dirti chi sono, odio il mio nome che ti è nemico, straccerei il foglio dove fosse scritto. Il mio orecchio non ha bevuto 100 parole di quella voce, e già ne riconosco il suono. Non sei Omeo, uno dei Montecchi? Se ti vedono qui, ti uccideranno. Se mi guardi con dolcezza, sarò forte contro il loro odio. Non vorrei che ti vedessero qui per tutto il mondo. Chi ti ha guidato in questo luogo? Con i miei occhi, amore mi aiutò a cercarla. Io non sono pilota, ma se tu fossi lontana quanto la più deserta spiaggia, dal più lontano mare, io mi spingerei là per una merce tanto preziosa. La maschera della notte mi nasconde il viso. Vedesti il rosso delle mie guance per le parole di questa notte. Mi ami tu? Per la felice luna che imbianca le cime degli alberi, io giuro. Oh, non giurare per la luna, per l'incostante luna che ogni mese intercerca della sua orbita. E per che cosa dovrei allora giurare? Non giurare, o giura per te, gentile, che sei il Dio che il mio cuore ama e sarai creduto. Buonanotte, mio amore, un sonno dolce e felice scenda nel tuo cuore, come nel mio. Eccoci, siamo felici. Le ombre della notte proteggono un amore appena nato. Per amore non c'è ostacolo di pietra. E ciò che amore può fare, amore tenta, dicevi. Ma lo squida che cancella le ombre benigne ha avuto la meglio su di noi. Chiede la scorta. La fanciulla è morta, e par che dorma. Oh mio amore, mia amata Giulietta, perché sei ancora bella? Ti ama forse la morte senza corpo? Occhi, guardatela un'ultima volta. Braccia, stringetela nell'ultimo abbraccio. Vieni, scorta ripugnante, e tu, pilota disperato, avventa sugli scogli la tua barca stanca del mare. Eccomi, o amore, io muoio con un bacio. Oh,
morto. E io fra poco lo seguirò, pronunciando parole dolorose. Lei deve aiutarmi! Intanto si presenti agli altri. Ciao a tutti! Ciao! Mi chiamo Giulietta. Ciao Giulietta! Anche se l'avevamo capito. Tu sei Giulietta, mia cara. Sì, perché noi abbiamo tutti il tuo stesso problema. Davvero? Pensavo che il tuo fosse essere o non essere. Ho le lacrime agli occhi. Mi presti un fazzoletto? Giammai. Che modi? Ti ricordo che in quanto consorte mi devi rispetto anche dopo la morte. Non ricominciate voi due. Quello che Amleto voleva dirle, Giulietta, è che come lei loro sono ubriachi di parole. Di noce e sentirmi lei in uno spazio infinito se non fosse per certi. E ora, nera vendetta, esci dalla tua signa madre maledetta mia, dico! Silenzio, stasera niente televisione. Stavo dicendo che i soggetti in questione sono ubriachi di parole create e distillate dallo stesso autore, miscele robuste o delicate, fin troppo assaporate, prima o poi conducono all'ebbrezza. Insomma, parla con chiarezza, azione, farabrezza, scaccia le solite parole e fai sbocciare da qualche parte le viole. Come ha detto il buffone, siete qui per disintossicarvi. Benvenuta tra i personaggi. Anonimi? Anonimi, mica tanto, ma se per voi motivo di vanto. Tutti insieme, attraverso il confronto, il dialogo e la rappresentazione del vostro dramma, riuscirete a liberarvi del personaggio che vi è stato imposto. Quitto. Bisognerebbe mangiare un topo arrosto, bere un po' di mosto e tornare ad agosto. Smettila, buffone. Parlo con il Re Leone. Insomma, Giulietta dovrebbe immaginare un'altra vita. Posso? Può! Sì, può! Allora, innanzitutto eliminerei il balcone. Meglio una scala. E ai piedi della scala, il mio Romeo. Oh, Romeo. Perché sei tu, Romeo? L'ha detto un'altra volta, di nuovo le stesse parole. Il problema di Giulietta è proprio Romeo. Problema? Qualcuno ha detto problema? Romeo è la chiave di tutto. Se lui potesse rielaborare la loro storia, trasformando la triste Giulietta in una Giulietta diversa, in una Giulietta allegra, invitandola magari a una pizza. Che volgarità! Non intendevo questo. Una scala al posto di un balcone e fai alla vita la cauzione. Un buon bicchiere di Chianti e niente più di impianti. Se altrove la conduci, racconterai una nuova storia, sarai leggero senza boria, l'allegria guiderà i tuoi passi, in tasca niente sassi, la luna ti veste d'oro, sole e stelle pronti al coro, qui per accogliere Giulietta, il mio cuore aspetta. Yeah.
potesse arrivare a tanto, invece di aspirare ad una vita seria e morigerata, è comunque un'interessante proiezione della coscienza di Giulietta. Sarebbe meglio starne senza, acchiappo un pesce con la lenza. E un malfattore che stilla il sospetto in un moro di tutto rispetto. Sono io il moro. Ciao a tutti, mi chiamo Otello. Ciao Otello. E io sono sua moglie Desdemona, la vittima. Ciao Desdemona. Pochi convenevoli, esponga il suo problema, Otello. L'ingenuità in comunità con la cieca violenza ha generato il mio personaggio. Di un fazzoletto mi aveva fatto omaggio, ma non si dimostrò saggio. Perché esistono uomini saggi? Se credi nei miracci. Basta rubare le parole al bufone. Dramma di Otello va rappresentato. Cade pioggia rossa sul bagnato e la neve non fa il bucato. Il mare burrascoso dell'invidia travolge la zattera dell'onestà. I corpi beccano in vano il cuore dei malvagi. Otello, il grande condottiero, non ha scelto Iago come suo scudiero. Ma Cassio, un uomo leale e sincero. Vendetta, grida Iago, e tesse trame scure. E come un serpente di Otello tiene in ostaggio la mente. Mi dispiace, Iago, ma ho già scelto il mio luogotenente, Michele Cassio. Michele Cassio! Molte chiacchiere e pratica zero! E io, che sotto gli occhi del moro avevo dato tante prove di coraggio, devo essere tenuto alla corda, messo sotto vento! Se io fossi il moro, non vorrei avere Iago fra i piedi. Devo togliere il posto a Cassio e vendicarmi di Otello! Raggiungere il mio scopo con un doppio tiro mancino. Fra qualche tempo potrei, per esempio, soffiare nell'orecchio del moro che Cassio ha troppa confidenza con sua moglie. Il moro è franco e leale e giudica onesti tutti gli uomini, anche quelli che solo all'apparenza sono tali. Sì, si lascerà senz'altro menare per il naso come un asino. L'inferno della notte metterà alla luce questo mio marto mostruoso! Marto mostruoso! L'invidia genera gelosia senza grande travaglio. Desdemona ha smarrito il fazzoletto e Iago se ne è impossessato. Con l'inganno l'amato perderà l'amata. E le parole bruceranno d'ira avvelenata. Fragole! Fragole di camate! Fragole! Fragole di camate! Fragole! Fragole di camate! Fragole di camate! Ho visto Cassio che si asciugava la barba con un fazzoletto. Ne sono sicuro. Era di vostra moglie. Aveva delle fragole ricamate. Fragole ricamate. Glielo ho regalato io, il fazzoletto. State attento a vostra moglie. Saremo pronte a giocarci l'anima, a giocarci l'anima. Saremo pronte a giocarci l'anima. Mi bruciano gli occhi. Osservatela bene quando si trova con Cassio! Aspetta, che Desdemona è
Barchette che la leggiata culla seguono la musica ovunque essa vada, anche esterna dal vento. Le foglie si muovono, sono molte più di 100. Oh,
è troppo colorato per i miei gusti. Ma è qua giù che devi stare. Ci sono matti da legare. Per esempio, prendi lui. Non dice mai io fui. Usa sempre l'infinito. Gradite del passito. Grazie, mio caro, ma solo un dito. Parla sempre di suo padre che è stato tradito. È esagerato, io dico. Considerato che ha pure uno specchio dell'amico. Basta così! Anche se tutti qui conoscono la mia storia. Ciao a tutti, io sono Amleto. Ciao Amleto! Sì, sono Amleto! E non vado solo a parole, ma anche a dialoghi, parole di slacchio. Spruzzate come l'acqua sulla testa di altri dignitari e parenti vari. Il mondo va in rovina. C'è del Barolo in cantina. Tinto d'inchiostro e le vesti di un nero solenne disfatta l'espressione del volto. Un fiume che scorre dagli occhi, così il dolore vi è rappresentato come un vestito ben attillato. Ma la sofferenza va ben al di là dell'apparenza. Il ricordo della morte del nostro caro fratello, verdeggia ancora nei nostri cuori. Ma non dobbiamo dimenticare noi stessi. Per tale ragione, con incerta gioia, lieto da un occhio, lieto da un occhio, e piangente dall'altro, e piangente dall'altro, come chi dicesse allegria in un funerale. Allegria in un funerale. E requiem dei morti per un matrimonio. Requiem dei morti per un matrimonio. Ho preso in moglie colei che fu già nostra cognata ed è ora regina ed imperiale erede di questo stato guerriero. E tu, Amleto, nipote mio e figliolo. Un po' più che nipote e men che figliolo. Sei dunque ancora abbuiato? Son fin troppo al chiaro. Sì. Spogliati, buon Amleto, e guarda con occhio amico il re di Danimarca. Amico, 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 amico! Non cercare più a ciglia basse nella polvere il tuo nobile padre. È una legge comune. Chi vive deve morire. Deve attraversare la natura per giungere all'eternità. Insistere in tale luttuoso contegno è un dolore da femminuccia. Da femminuccia! Che rivela una volontà indocile al cielo e un cuore debole. Non fare che tua madre sprechi le sue preghiere. Farò del mio meglio per obbedirmi. Oh, ecco una chiara e amorevole risposta. Una amorevole risposta! Andiamo, questo grazioso e libero consenso di Amleto mi mette la gioia in cuore. Per sua virtù, oggi, ogni brindisi del re di Danimarca sarà ripetuto alle nuvole di cannone. Andiamo. Lunghe le tenebre della mezzanotte è suonata e fra poco lo spettro porterà lo scettro. Proteggeteci, voi angeli e ministri della grazia. Sii tu un benigno spirito o folletto, scendono con te raffiche d'inferno o soffi celesti. Ti avvicini ad Amleto perché ti interroghi. Parla, dici perché mai le tue ossa consacrate hanno rotto il sigillo della bara? Perché il sepolcro in cui scendesti in pace ha aperto le mandibole di marmo per ributtarti in su? Noi, per il raccapriccio, poveri zimbelli di natura, restiamo qui a nutrire
pensieri. Lo spettro di mio padre in armi. Oh, anima mia, cerca di restare calma. Le azioni dei malvagi non possono sfuggire agli occhi degli uomini. Con tutto il suo sforzo, la terra non riesce a nasconderle. Parla, è mio obbligo ascoltarti. Sappilo, figlio mio, il serpente che ha mio... Oh, profetica anima mia! Ora dite di tuo padre, porta ora la sua corona. Orsù, sento già l'aria del mattino e devo essere breve. Dormivo nel mio verziere, come sempre nel pomeriggio. E tuo zio, colto il momento, mi si avvicinò di soppiatto con una fiala di veleno e anversò nel padiglione delle orecchie quella lebbra maledetta, così nemica dell'uomo. E in questo modo, mentre dormivo, la mano di un fratello carpì in un sol colpo la corona, la vita e la regina. Oh, orribile, orribile, orribile troppo, se non sei snaturato, non lo sopportare. Addio, dunque. Il fuoco della luce si fa più scialbo. L'alba è prossima. Addio, addio, addio. Ricordati di me. Ricordarti? Oh, sì, povero spirito, finché esisterà la memoria in questo globo demente, solo il tuo comando vivrà nel libro del mio cervello, sgombro d'ogni altro intento. Sciagurato assassino, maledetta canaglia che sorridi! Il mio taccuino, sì, devo scrivere. Scrivere che una persona può sorridere. Sorridere ed essere una canaglia. Son certa almeno che si può essere così in Danimarca. C'è un maschio in Danimarca. L'uccello è fuggito a bordo di una barca. Amleto, per vendicare del padre l'atroce delitto, trasformerà la ragione in un relitto. Relitto, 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 relitto. Gildester e Rosencrantz, per servirvi, vecchi compagni di Amleto, e spie al servizio di sua maestà, il re di Danimarca. Staneremo il buon senso di Amleto conversando fra il serio ed il faceto. Eccolo che arriva! Dio mi salvi, signore! Carissimo. Oh, i miei ottimi amici, come va, ragazzi miei? Come mai, comuni mortali di qua giù? Ecco, siamo felici in questo, che non siamo strafelici sul berretto della fortuna, non sul suo pennacchio. Che notizie mi portate? Una sola, signore, che il mondo diventa onesto. Vuol dire forse che il giorno del giudizio è vicino. Frottole, che cosa vede alla fatta la fortuna? Che ella vi manda in prigione qui! In prigione? Non lo crediamo affatto, mio signore. Si vede allora che non è per voi il buono e il cattivo. Dipendono dal pensiero che li rende tali. Per me questo è un carcere. Effetto d'ambizione, un paese troppo ristretto per uno spirito come il vostro. Oddio! Potrei vivere un guscio di noce e sentirmi re di uno spazio infinito, se non fosse per certi cattivi sogni. Cattivi sogni che cerchiamo di assoggettare con la follia. Parole, inezze, facezie per far crollare il mostruoso edificio costruito dall'ambizione
note stonate da strimpellare affinché tale musica gli svegli ogni inganno. Insomma, Amleto, lei vuole che il mondo riveli la propria vera essenza, cosa che non scoprirà, rimanendo imprigionato in Danimarca e all'interno del suo copione. Cambiamo ciclo di lavaggio, scelte con centrifuga a 30 gradi! Ma insomma, che modi, mi si stropiccia il cappotto, ma che cosa ho in tasca? Una pillola blu e una pillola rossa, pillola blu o pillola rossa, questo è il problema. Proprio così, Lord Amleto, è giunto il momento di scegliere. Pillola blu, fine della storia, rimani nel Danimarca perduto nei tuoi incubi. Pillola rossa, intraprendi un viaggio nel paese delle meraviglie e vedrai quanto è profonda la tana del biancoviglio. Potrò distinguere il mondo dei sogni da quello reale? Che vuol dire reale? Se ti riferisci a quello che percepiamo, possiamo vedere, toccare, odorare. Quel reale sono semplici segnali elettrici interpretati dal cervello. Questo è il mondo che tu conosci e che ora esiste in quanto parte di una neurosimulazione interattiva che noi chiamiamo Matrix e che tu chiami Danimarca. Sei vissuto in un mondo fittizio, Amleto. Io cerco di aprirti la mente. Posso solo indicarti la soglia, ma sei tu quello che deve attraversarla. È la tua ultima occasione. Se rinunci, non ne avrai altre. Sono pronto. Pronto ad affrontare il paese delle meraviglie, pronto a combattere contro i cattivi sogni. Domani è
ogni domani. Striscia, piccoli passi ogni domani. Cambi di scena e metamorfosi son vani. Le nostre azioni passano tutte da qui, da queste mani. Mano, rami della foresta. Una civetta canta mesta. La rana gracida nella notte e il bene alle scarpe rotte. Macbeth conquisterà il potere, ma un'amara pozione dovrà poi bere. L'ambizione gli rosicchia il cuore. E il tempo distrugge la vita e l'onore. Miau adorato! E una volta si è lamentato Riccio, grida la via e ora girate intorno al calderone, gettate dentro le viscere avvelenate, raspo preso nel sonno, bolli per primo nella pentola magica. Doppio, doppio lavoro e travaglio, fuoco, bruce, calderone, gorgoglia! Filetto di serpente nel calderone, bolli e cuoci. Occhio di ramarro, frana, velo di pipistrello e lingua di cane. Per un incantesimo di potente travaglio, bollite e gorgogliate. Scaglie di drago, dente di lupo, pugno di strega, stomaco di squalo marino. Fate l'intruglio denso e fitto, aggiungete viscere di tigre agli ingredienti del nostro calderone. Ure sta per morire, ucciso da Macbeth, il suo più fedele soldato. Ecco che un altro rospo ha acchiappato. Doppio, doppio lavoro. Fuoco, bruce, calderone, gorgoglia! Fuoco, di Macbeth ci mostri come l'arroganza di ogni sua fibra abbia preso possesso. È una donna giuntera che dal suo cuore ha scacciato ogni speranza. La luna si nasconde lesta fra i rami della foresta. Oh, uno strano formicolio alle mani. Qualcosa di male viene da queste parti. Hai paura di essere nell'azione e nel coraggio, quello che sei, nel desiderio. E se dovessimo fallire? Fallire? Noi! Stringi le corde del tuo coraggio e non fallire. Quando Duncan si sarà addormentato, gli ingozzerà di cibo e vino le sue guardie. Così le loro nature affogheranno nel sonno. E noi agiremo. Uccideremo Duncan e segneremo col suo sangue le guardie. Chi non penserà che sono stati loro? Chi oserà pensare altrimenti? Dopo che avremo fatto reggire questi dolori compianti per la sua morte. È un pugnale questo. Vedo davanti a me l'impugnatura rivolta alla mia mano. Macbeth assassina il sonno. Su! Lasciati afferrare! Ti stringo, eppure freddo ancora. Macbeth assassina il sonno che riavvia la matassa scompigliata dell'affanno. Sei soltanto un pugnale della mente, una creazione falsa che nasce dal cervello preso dalla febbre. Macbeth assassina il sonno, primo nutrimento del banchetto della vita. Tu, sicura e ferma terra, non ascoltare i miei passi
non sentire quale direzione prendono, per timore che le tue stesse pietre parlino. Ma Brando, dove mi trovo? Ma Bebetta assassina il sonno! Assassina il sonno! E non dormirà più! Queste mani! Ah! Mi strappano gli occhi! Basterà del grande oceano di Nettuno a lavare questo sangue le mie mani. Le mie mani hanno lo stesso colore, ma io mi vergognerei di avere un cuore così bianco. Un po' d'acqua ci purificherà da quest'altro. Via, macchia maledetta, via, dico! Uno, due, ebbene, è tempo di farlo. L'inferno è buio. Vergogna, mio signore, vergogna! Un soldato che ha paura. Perché dobbiamo temere che qualcuno lo sappia? Eppure, chi avrebbe mai pensato che il vecchio avesse in sé così tanto sangue? Queste mani saranno mai pulite? Mai? Domani, forse. Domani. Striscia piccoli passi da un giorno all'altro, fino all'ultima sillaba del tempo prescritto. E tutti i nostri ieri hanno illuminato degli stolti la via che conduce alla morte polverosa. La vita non è che un povero attore che si pavoneggia e si agita da sola sulla scena. È una storia raccontata da un idiota, tutta piena di strepitio e di furore, che non significa nulla. Nulla! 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 Scena davvero drammatica, parole troppo forti da reggere. Bisognerebbe annacquarlo un po', un pizzico di es che insaporisca il superio e un soffritto di censura onirica. Pizzico di es? Che stress! Questo superio lo voglio anch'io! Quando si parla di onirica censura, vi è assicurata la brutta figura. Ma che figura? Basterà prendere dei sogni la misura. Ecco il mio sogno. Basta, donna al potere. Voglio però fare la casalinga. Buona idea! Dottoressa! Le faccio vedere io come si deve fare. Mi sacrifico per la causa. Pulisci, spolvera, spazza, una civetta con la ramazza. 1, 2, 3, e già è pronto il caffè. Che profumo delizioso! Ne bevo un po', perché mai non ho riposo. Sta per arrivare mio marito! Di polvere nemmeno un dito. Ogni finestra scintilla e il pavimento brilla. Ora preparo la tavola. Con mani di fata stenderò la tovaglia ricamata. E mio marito arriva! Bentornato, caro! Non ti dispiace, vero? Se ho portato qualche amico. Ma niente affatto, caro! Che c'è una strega più. Se fosse un po' la stagione, c'è anche l'arma blu. Che dice a questo servono? Tramiamo in armonia. Sorride al nuovo ospite, non può piantare via. Con così luna chiara copierà l'allegria.
e grida: sono l'autore e sotto le mente spoglie di Buffone. Ho fatto con l'inconscio un giro di perlustrazione. Sono tutti qui, i miei personaggi. Sobri, ubriachi e tripli, mai saggi. Con un certo decoro, i musici, balletto e coro. E per un mondo senza certezze, ma con le menti sgombre, ecco a voi le ombre. Propone un torneo, mi dispiace, sono con Giulietta e Romeo. Ogni mia vita abbandono il sfardello, non è vero, Desdemone o Otello? Serpente, l'angelo modesto, matto intelligente, tra il serio e il faceto, Iago ed anche a me. Rose, grazie a Gidesen e di Borgo delle Rose. Mostremo se le voci sono degli insegnanti ed è meglio andare avanti. Di mappe ce ne sono ben tre e tutti hanno giocato a fare re, regine, fattorie e cucine. Ed ecco la dottoressa, tutto un po' non le più aspetta. E per finire la storia, ecco a voi tutti e andiamo a Pappadoro. Vai con i figli e
Federico Nicosia alla chitarra elettrica. Perché? Uscite anche voi soli, dai, è festa, venite fuori. Dai, Andre. Streghe Ines Castro, Rossella Grasso, Giulietta Negra ed Elsa Marini. E adesso Antonino De Luca, Romeo Mazzucchia! Diana Longo, Giulietta e Agata! Buffone, Damiano Moschetto! Otello, Giovanni Catania! Lady Macbeth, Giada Palumbo, Macbeth, Gaetano Dalì, Dottoressa Desiree Costanzo, Re e Tildester, Simone Laudani. Carmelo Catale, le palline, Alessia Di Raimondo, Elisa D'Agostino, Agnese Cupri, Laura Cristina, Giulia Benedetto, Chiara Russo, brava! Dietro questa macchina meravigliosa, naturalmente, c'è una squadra meravigliosa e sicuramente una squadra vincente. Io ci tengo a dire che questo è stato un lavoro di squadra ed è evidente a tutti voi che, pur essendo uno spettacolo scolastico, di fatto è uno spettacolo che potrebbe essere rappresentato in uno dei migliori palchi teatrali. Ve lo siete meritato, siete stati guidati nelle loro fatiche egregiamente da un gruppo che io adesso, concedetemi, devo presentare uno per uno. Innanzitutto la persona che ha scritto questa sceneggiatura, l'ha diretta, l'ha ideata, la professoressa Lia Di Franchi. Validi ed importanti, la professoressa Rossella Pappalardo, Rossella, vieni fuori, dov'è Rossella?
pace assunta. Grazie di aver collaborato con questo soggetto. La professoressa, che poi insomma è anche una grande cantante, professoressa, nonché mio braccio destro, professore e sinistro, la professoressa Concetta Rapitarda. Neanche qui le conoscevo, però adesso sai che oltre a questo lavoro del professore non ho altro. Il professore è stato la prossima vicina. Non so se avete notato, sì, non so se avete notato questa magnifica Cencito assunta magnifica Cencito Pindola. Allora, non so se avete notato queste bellissime scene che non abbiamo acquistato, anche perché siamo senza soldi, che abbiamo realizzato, che sono state realizzate in casa con diciamo, un lavoro che è costante, un lavoro che sprigiona passione, ma non passione solo per questa attività, proprio passione per i vostri figli, passione per la scuola, passione per il proprio lavoro, passione per la vita, che non ha età, che non ha sesso e che magistralmente viene rappresentata dalla professoressa Maria Grazia Pitre. Yeah.
con questa maglietta che rappresenta questo spettacolo dal titolo? Sì, subito, certo. Brava, grazie. Dice allora. Sei per fuga dal Globe Theater, non l'avevo dimenticata, ai costumi, la professoressa Toscano, che se può tirare dal palcoscenico, grazie per gli ultimi. Ovviamente questa scuola raggruppa competenze diverse, loro non sono solo docenti di lettere, di matematica, di scienze motorie, di musica, di tutte le discipline, loro sono persone che mettono a disposizione della scuola che è un luogo di incontro, anche perché stasera ringrazio tutti i presenti, ringrazio chi ha rappresentato questa scuola e l'ha diretta in passato, la professoressa Rapisarda che ci ringrazio certo, ringraziamo tutti professoresse che ci hanno accompagnato, anzi che mi hanno accompagnato all'inizio del mio percorso, poi per una serie di vicissitudini sono andate via, ma io le accolgo sempre con tutto il cuore. E poi devo dire che siccome questa è una scuola che accoglie e che supera le barriere del territorio di Belpasso, io sono contenta e onorata che siano venute a trovarmi due insegnanti della Bruchinotta di Sant'Agata degli Battiati, la professoressa Marranca e la professoressa Taormina. Grazie infinite per essere venute, grazie. Il nostro occhio, la professoressa Rosaria Rianete, alla regia. Io ringrazio. Il coro, grazie ai suggeritori, l'ente locale per averci concesso l'uso di questo splendido teatro comunale, Rino Martoglio, e il service con i suoi tecnici che sono stati pazienti, meravigliosi, davvero, grazie ragazzi, grazie. E non posso dimenticare, se no non me lo aprirà mai più questo teatro.